Al via stamani gli screening da diagnosi di Covid-19, meglio conosciuti come tamponi rapidi, che nel giro di una decina di minuti attesta se sei positivo o no al coronavirus. L'iniziativa di oggi si è svolta all'Istituto Foderà, è stata riservata agli alunni e agli insegnanti del liceo Politi che volontariamente si sono sottoposti al test e sono circa 300. A organizzarlo è stata l'amministrazione comunale dell'ASP 1 di Agrigento con l'assessore comunale alla sanità Giovanni Vaccaro, di concerto con il sindaco Franco Miccichè, il direttore del dipartimento dell'ASP Vittorio Spotto e la fattiva collaborazione della Croce Rossa Italiana e dell'associazione di volontari Gise di Agrigento. Un'iniziativa che abbiamo fortemente voluto con il sindaco Miccichè, in accordo naturalmente con l'ASP di Agrigento, in riferimento anche alla circolare ministeriale di fine settembre che prevede lo screening nelle scuole utilizzando i tamponi antigenici. I tamponi antigenici sono quei tamponi nasofaringei validati rapidi che nel giro di 15 minuti possono riscontrare un paziente eventualmente positivo e quindi fare diagnosi di Covid-19. Oggi è il primo giorno, la giornata continuerà domani e tamponeremo circa 350 volontari. Abbiamo voluto evitare di utilizzare la modalità drive-in per problemi di traffico, ma la modalità drive-in sicuramente sarà utilizzata nei prossimi giorni. Dobbiamo solo individuare insieme al sindaco un luogo idoneo in modo da screenare più gente, più cittadini possibili. L'iniziativa oggi è dedicata solo agli studenti e ai docenti, ma solo del Polito o anche altre scuole negli altri giorni che vogliono farlo? No, oggi solo del Politi, proprio perché essendo la prima volta abbiamo voluto scegliere loro proprio perché nel Politi ci sono stati i primi casi di positività, quindi oggi è dedicata agli studenti del Politi, i prossimi giorni sarà estesa a gran parte della popolazione. Ma sempre qui? No, credo che faremo il drive-in e dobbiamo scegliere se zona industriale o un altro luogo, stiamo valutando con il sindaco la logistica. Quindi il drive-in partirà, possiamo darlo ufficialmente, e quali saranno i criteri per cui uno vi può accedere? Allora, il drive-in partirà, speriamo al più presto, dobbiamo anche stabilire i criteri perché è ovvio che non possiamo andare a tamponare tutta la popolazione, dobbiamo individuare le fasce più fragili, i pazienti che magari hanno più comorbidità e quindi stabilire poi un programma di screening. I tamponi sono tanti, per fare un po' di chiarezza, voi che tipo di tamponi state facendo e che risposte darete, l'esito mi riferisco? Allora, intanto noi stiamo facendo i tamponi rapidi, per cui nel giro di qualche minuto avremo una specificità della veridicità eventuale della positività avvenuta. Noi ci auguriamo di trovare tutti negativi, come fino a questo momento sta avvenendo, dopodiché se dovesse esserci qualche positivo si passa al tampone molecolare, quello che prevede una procedura attraverso apparecchiatura, è un po' più articolata, con un tempo diverso, per andare a identificare proprio il genoma, l'RNA del coronavirus 19, del Covid-19. Poi ci occupiamo anche dei sierologici, che sono i test rapidi, che a differenza dei tamponi non ci dicono soltanto il virus c'è, ma ci dicono anche se il virus c'è stato. Continuerete anche altri giorni con le altre scuole? Sì, assolutamente sì, a questo ci pensa il nostro direttore della prevenzione, il dottore Vittorio Spotto, ad organizzare, e la dottoressa Girolamo Bosco dell'epidemiologia a gestire qualcosa, credetemi, veramente difficile da gestire, ma ci stiamo riuscendo. Devo dire che c'è stata molta partecipazione, registriamo in questo momento la totale negatività dei colleghi che già si sono sottoposti al tampone e degli alunni che si sono sottoposti al tampone, questo ci fa ben sperare. Ritengo che sia da attenzionare sempre questo momento storico con iniziative capaci di aggregare, di far discutere, di far approfondire con un dibattito serio, maturo, scientificamente supportato, grazie anche alla presenza dei medici e degli infermieri, per poter determinare atteggiamenti positivi a salvaguardia della salute di tutti. Tra l'altro il vostro istituto è stato il primo che è stato chiuso, decimato da tanti casi perché ragazzi provenivano da fuori, c'era un miscuglio di contatti e quindi è stato il primo a soffrire l'epidemia.
I contagi non sono stati tantissimi, ma i protocolli impongono ristrettezza ed è giusto che sia così. Sta dando istruzioni ai ragazzi qui Sì. come fare? Sto dando istruzioni su come fare i tamponi rapidi per il Covid-19 agli studenti e agli insegnanti.